che ha organizzato questa serata. Ed è una serata, diciamo, che ci parlerà dal vivo di un argomento che naturalmente conosciamo tutti perché anche le televisioni ne parlano. Però questa sera non parleremo di politica, non parleranno i nostri ospiti di quanto sentiamo praticamente più volte al giorno nelle televisioni e nelle radio, ma si parlerà soprattutto delle problematiche che incontrano le persone, che incontrano la gente, e questo popolo è martoriato da questa grave situazione di guerra. Il Circolo Culturale Navarca non è la prima volta che tratta argomenti di questo tipo. Già nel 2003 Don Andrea Bellavite era stato in Iraq, lì c'era questa importante guerra degli americani contro Saddam Hussein, e lui è venuto a portare la sua testimonianza diretta qui ad Aiello di come soffriva la gente, i problemi della fame e di tantissime altre cose. Ma poi anche l'anno scorso abbiamo avuto un ospite straordinario qui proprio qui ad Aiello nella piazzetta, non pioveva quella sera come questa sera, e da Kiev era giunto padre Paweł Wiskonski, e lui è il parroco della parrocchia della cattedrale San Nicola di Kiev. E naturalmente giù negli scantinati di questa chiesa, oltre a offrire dei pasti, ospitava anche tantissime persone che ritornavano purtroppo ferite dalla guerra, giovani e non giovani, e ci ha fatto vedere tantissime immagini con le realtà diciamo di queste gravissime problematiche. Dico solo una parola che lui l'ha accennata quella sera, no? E lui ha detto: sradicare l'odio sarà la priorità dopo la guerra. E sono parole molto forti, ma questo lo ha detto un anno fa, e purtroppo le cose non è che siano migliorate, anzi sono fortemente peggiorate. Quindi io prima di passare la parola a Carlo e poi ai nostri ospiti, volevo che venisse a portare il suo saluto la presidente del gruppo Club UNESCO di Udine, la signora Renata Daronco, di cui il Circolo Culturale Navarca fa parte. Bene. Grazie Presidente, grazie a te per il tuo impegno encomiabile, che lavori tanto con passione, abnegazione, con grande signorilità, perché porta degli argomenti fantastici. Quindi i complimenti a tutti i presenti, naturalmente ai relatori, a nome del Club per l'UNESCO di Udine. Ecco, ti ringrazio di questo coinvolgimento. Infatti è stato mandato diciamo, il post di questo incontro in tutto il mondo. Ci sono 20.000 contatti e tutti coloro i quali hanno ricevuto sono tutti moltiplicatori e hanno trasmesso tutti i loro contatti. Quindi grazie mille, complimenti, perché quello che facciamo è veramente unico. Ricordo poi fra le altre che noi abbiamo un socio che si chiama Zeppieri ed è stato è past president dell'UNICEF di Udine, Alberto Zeppieri. Quindi complimenti, siamo cugini, UNESCO, UNICEF, grazie mille e complimenti a tutti, ciao. Grazie. Passo la parola a Carlo Bressan. Per chi non lo conoscesse, lui è un aiellese doc, no? Abita a Udine, ma si sente fortemente legato ancora al paese di Aiello e non lo abbandona mai. No, la Repubblica di Aiello no. Buonasera, solo due parole per presentare gli ospiti, che ringrazio il relatore Loris De Filippi, che è un operatore umanitario, infermiere, poi dirigente adesso dell'UNESCO, e il direttore del Cimitero Veneto Paolo Rosalini hanno dato la disponibilità in pochi giorni, sono stati, anzi in poche ore direi, sono stati di una grande sensibilità.
e gentilezza. L'idea di questa serata nasce perché ho ascoltato il dibattito e la presentazione di Alain De Filippi a Udine, al Palamostre, e mi aveva colpito profondamente per la durezza della descrizione di quello che aveva vissuto. Cioè, rispetto a quello che leggo, vedo sui telegiornali, quello che ho sentito come testimonianza, anche incalzato dalla domanda della giornalista, quella sera mi aveva veramente colpito profondamente. Noi possiamo fare molto poco per fermare questa tragedia, non possiamo in questa sede indagare le cause profonde, perché sono cause talmente profonde e complesse che non possiamo mettere neanche il naso, in sostanza, ed è inutile. Possiamo invece interessarsi dell'aspetto umanitario, perché questo sì è un nostro dovere. È un nostro dovere di Homo sapiens, perché l'Homo sapiens, se è diventato sapiens, lo deve alla capacità, all'empatia, all'altruismo. Hanno scoperto recentemente proprio anche una zona del cervello che è preposta a questo e che altri animali non hanno. Ecco, per essere molto chiaro, c'è un bel libro di Telmo Piovani e di Muzzi su questo, Il cammino dell'uomo. Per cui questo è un aspetto importante, è un dovere nostro. E al termine della conduzione della serata sarà spazio per domande. Io dico non comizi di intervento, lo dico perché qualche volta succede, ma domande crude, dirette, per cercare di capire il punto di vista di un punto di vista di chi era lì e di chi ritornerà in quei posti. Non parlo del 7 ottobre, del crimine, eccetera, non voglio neanche che ci sia questa deriva, cioè sono profondamente amareggiato per la deriva antisemita che ha preso in questo periodo nel mondo, ma una cosa è il governo, una cosa è il popolo, una cosa sono le persone. Questo vorrei tenerlo distinto. Ricordo una cosa, che abbiamo questo dovere di impegnarsi, perché ad Aiello, a pochi chilometri, a 3 chilometri, dal 41 al 43, a 3 km c'era Visco, il campo di concentramento, e a 13 km, 15 km c'era Gonars, 2 realtà che noi non abbiamo conosciuto fino agli anni 70. Per noi erano sconosciute. Solo recentemente, negli ultimi decenni, sono emerse. Recentemente, prima con Gonars, con un documentario molto bello che speriamo di fare a gennaio, di Dorino Menigutti, Oltre il filo, e recentemente con Ferruccio Tassin di Visco, che è riuscito a far vincolare l'area del campo di concentramento di Visco, che è conservata molto bene e che io non conoscevo fino all'altro giorno. Sapevo che c'era, ma non sapevo che era conservata, perché questa è la realtà. Io lascerei qua e lascio la parola, perché è giusto che sentire la nome. Allora, volevo a nome del Circolo Culturale Navarca ringraziare in primis Loris De Filippi, che dal Salento è venuto qua in Friuli e abbiamo avuto modo di conoscersi a Gradisca di Sonzo, ha accettato l'invito, quindi grazie di essere venuto anche ad Aiello a portare la sua testimonianza. E grazie al vice direttore del Messaggero Veneto, Paolo Mosanghini, che ha dato anche lui la sua disponibilità per essere qui questa sera a fare da conduttore. Grazie. Grazie a voi per l'introduzione, soprattutto a Loris De Filippi, che sta portando la sua testimonianza. Devo dire che qualche mese fa mi ha mandato una mail dicendo sono appena rientrato e ho buttato giù di getto quello che ho visto, quello che voglio raccontare.
e questo era anche corredato da alcune fotografie che credo nel giro di un giorno o due noi l'abbiamo pubblicato proprio perché abbiamo trovato questa testimonianza assolutamente cruda, una testimonianza e un racconto che è anche difficile, se non impossibile, trovare sui mezzi di comunicazione, non perché non lo vogliono fare, ma perché i giornalisti lì dentro non entrano, e quando entrano, avete visto nei giorni scorsi la fine che hanno fatto alcuni colleghi, e ne parlavamo prima anche con Loris, proprio oggi hanno fatto entrare 10 influencer che raccontano una realtà che non esiste, perché stavano pubblicando sui loro social foto di cibo, comunque di alimenti, negando quindi che invece ci sia la necessità di cibo, come ci diceva Loris, raccontandoci prima che una sua collega è dimagrita di 30 kg ed è irriconoscibile. Loris, scusa, io ho stampato la mail che tu mi avevi mandato qualche mese fa e dicevi che sono appunto trascorsi pochi giorni dal tuo rientro in Italia da Gaza, dove hai assistito un deterioramento drammatico della situazione umanitaria e raccontavi, insomma, ma ci sono alcune righe che ho evidenziato perché sono tra quelle che sono, come dire, un pugno nello stomaco, no? E un collasso umano quotidiano scandito dalle grida mute di neonati senza ossigeno, da lacrime di madri che partoriscono nel fango senza antidolorifici, dal silenzio complice del mondo. Allora io ti chiedo, aiutaci a entrare in questa ambientazione, cioè se tu dovessi in questo momento immaginare di essere lì e racconti quello che vedi davanti a te, quello che hai visto evidentemente dalle scene, ma anche i rumori, i pianti, no? Gli odori, proprio per introdurci a questo racconto che poi faremo insieme. Sì, intanto grazie per avermi invitato. Mettere il piede a Gaza, soprattutto la prima volta che si entra dopo varie peripezie ovviamente burocratiche, passando dalla Giordania, entrando faticosamente con 1000 controlli al primo controllo che viene fatto alla frontiera tra Giordania e Israele. Ci sono 3 ore di autobus cortato dalle macchine con l'esercito israeliano, e poi finalmente si arriva a Keren Shalom, che è una delle entrate a Gaza. Di nuovo c'è un controllo piuttosto lungo, questi controlli possono prendere delle ore, si viene messo in sala d'attesa, si aspetta e ogni tanto ci sono delle occhiate di scherno da parte delle persone che stanno lì, dai doganieri, delle persone che controllano pezzo per pezzo quello che porti dentro, che ti dovrà servire per vari mesi, anche cibo in scatola e tutto il resto, visto che anche prima del blocco degli aiuti il 13 marzo la situazione era piuttosto pesante. E una volta entrati, la cosa che ti stordisce un po' è vedere il livello di distruzione, perché spesso è fuorviante quello che si vede in televisione. Vedere l'ingresso generalmente avviene via sud, nella parte, quasi la parte più meridionale di Gaza, vicino Rafah, tra Rafah e Khan Yunis, e proprio all'ingresso c'è direi un 3 o 4 minuti di totale distruzione. Quasi immaginare l'epicentro di Gemona del Friuli il 7 maggio dopo il terremoto, questa distesa interminabile di macerie che turbano, no? In un modo o nell'altro. Andando avanti si continua a vedere questa città semidistrutta, fino ad arrivare appunto al posto centrale della striscia di Gaza. La striscia di Gaza è 47 km per circa 6, lo era perché ora si è ristretta di molto, come tutti sanno,
e quindi nella zona centrale c'è la zona cosiddetta umanitaria, dove effettivamente il livello di istruzione è minore o era minore, e c'era la possibilità per delle persone e per le ONG e per le agenzie dell'ONU di trovare, come dire, una guest house, un posto dove organizzarsi. Il mio primo impatto, perché era questa la domanda, con la struttura ospedaliera, io mi sono occupato di salute neonatale, pediatrica e in particolare delle amputazioni, e purtroppo i bambini, come vedremo poi, sono state delle vittime e sono ancora delle vittime quasi prescelte, no? In questo conflitto, è terribile. Il primo impatto è stato proprio quello dell'ospedale Al-Aqsa, con una serie di tende al di fuori della struttura ospedaliera, una grande struttura ospedaliera, per capirci, simile all'ospedale di Udine, poco più piccola, insomma. Era stata colpita la notte prima da una serie di bombardamenti che avevano purtroppo causato un incendio di almeno un paio di tende, con ferimento delle persone, con ustioni anche di secondo e terzo grado e con la morte di un po' di persone. Quindi questo odore forte di bruciato, queste fotografie le hai fatte tu? Sì, queste sono mie, e quella di prima era di Khan Yunis, per dare un'idea del livello di istruzione. E quindi poi questo odore fortissimo di bruciato, e soprattutto il rendersi conto che le condizioni igieniche in queste tende, che erano veramente dei padiglioni ospedalieri, erano raggelanti. Perché? Non tanto perché non si pulisca, non tanto per quel problema, ma perché praticamente gli sfollati avevano occupato l'ospedale perché lo ritenevano un posto più o meno sicuro. E ovviamente non lo era, visto che poi è successo quello che è successo. E quindi anche i padiglioni interni dell'ospedale, anche le terapie intensive, avevano proprio nelle adiacenze delle persone che dormivano accampate con le loro poche cose, spesso molto sporche, e quindi con la possibilità di avere delle infezioni ospedaliere, cosa che abbiamo verificato da subito. E l'altra cosa che mi turbava all'inizio era le condizioni fisiche dei lavoratori degli ospedali, degli infermieri, dei medici, che praticamente non avevano un numero sufficiente di personale, e quindi rimanevano per giorni in condizioni veramente difficilissime, non pagati. E come collaborate con queste strutture, con questi operatori? Ecco, la collaborazione, dunque c'è un prima 13 marzo e un dopo 13 marzo. Fino al 13 marzo c'era un rapporto col Ministero della Salute, con i membri regolarmente eletti da Hamas, che erano la nostra connessione con gli ospedali. Venivano fatte delle scelte, veniva deciso di ricostruire o rimettere in condizione ospedali come questo è l'Al-Shifa, è l'ala neonatale dell'Al-Shifa, costata, non so, qualcosa come 20 milioni di euro 3 o 4 anni fa per rimetterlo in condizione, adesso è totalmente distrutto. Ma ospedali di questo tipo, e dopodiché piano piano con gli aiuti che arrivano dall'Italia, per esempio io mi sono occupato di tutta la ricostruzione di 5 terapie intensive neonatali, arriva il materiale e piano piano con il personale locale si ricostruisce pezzo per pezzo la cosa. Va detto, ma non arriva tutto il materiale, però c'è la famosa dei ventilatori che esatto, poi sono ancora bloccati in aeroporto. Esatto, infatti lo dicevo prima del 13 marzo, grosso modo, con qualche disguido, ma arrivava abbastanza materiale, quindi siamo riusciti a mettere in piedi parecchie di queste strutture. Ci servivano dei ventilatori neonatali, perché Gaza ha un numero di parti che si aggira sui 40.000 d'anno. 40.000 sono tanti, 40.000 per una popolazione di 2.300.000 persone. Quindi il numero di prematuri è cresciuto in maniera esponenziale negli ultimi 2 anni, a causa ovviamente delle condizioni insalubri dove le persone vivono, a causa non bisogna dimenticare che ogni notte ci sono
una ventina di bombe che cadono, se non di più, quindi deflagrazioni incredibili che ti fanno tremare la casa, che ti fanno aprire le imposte, che ti spaccano spesso, se non hai avuto l'accortezza di lasciare aperte le finestre, proprio hai un'esplosione dei vetri. E quindi una situazione in cui le persone vivono sul chi va là costantemente, stress incredibile e poi mancanza di farmaci, le donne in particolare, le gravide, senza la possibilità di prendere delle volte l'acido folico e quindi tantissimi casi di prematurità. Quindi bambini prematuri, e per i bambini prematuri serve la terapia intensiva, la neonatologia. Per alcuni riesci con la CPAP a gestire questi distress respiratori, per altri è impossibile, devi avere dei respiratori come nelle terapie intensive. Ora noi ne abbiamo chiesti 33, tra l'altro da una ditta italiana. Io sono anche in un momento di sosta, sono andato a Bologna a fare un corso di installazione perché gli installatori non potevano venire a Gaza ovviamente, e quindi ho fatto un corso di installazione, era tutto pronto per il 10 febbraio. Queste macchine arrivano all'aeroporto di Tel Aviv, al Ben Gurion, e praticamente non si muovono più di lì, perché la decisione presa nei primi giorni di marzo è quella di bloccare in maniera chiara qualsiasi tipo di supporto umanitario, e da quel momento in poi ho tentato in tutti i modi, coinvolgendo Tajani, coinvolgendo il sindaco di Udine, coinvolgendo voi, coinvolgendo la stampa, Corriere della Sera, Repubblica, però non c'è stato finora nessun tipo di cambiamento di questa situazione. E questo è uno degli esempi, se vogliamo anche piccolo, non poco importante, perché per me la vita di un bambino, di un neonato è importantissimo, perché non sapremo mai qual è il suo destino, no? Se siederà un giorno appunto su una tavola di negoziazione per il nuovo Stato di Palestina, oppure se sarà una persona, indipendentemente da chi sarà, è fondamentale portare un soccorso, e questo in questo momento ci è negato. Io rimarrei sul tema dei bambini, perché sicuramente va sottolineato, e tu lo hai sottolineato anche nelle righe che ci hai scritto, e di quanto succede a Gaza dicevi ancora quello che tra le altre cose fa ancora più orrore è proprio l'accanimento nei confronti dei bambini. Rispetto ad altre crisi, tu hai vissuto anche altri fronti, hai visto insomma anche altri contesti purtroppo di guerra, di fame eccetera, ma in questo caso tu dici in altri contesti i bambini vengono risparmiati, qui invece sembra quasi siano proprio un obiettivo. È terribile. Sì, credo sia una cosa, è la cosa che ci ha fatto più male, proprio perché io sono un operatore umanitario, sono abituato a lavorare con imparzialità, neutralità e indipendenza, e quando vado in un contesto anche molto difficile, anche quando l'assassino perpetratore è il cattivo della situazione, posto che nelle guerre veramente di buoni se ne vedono pochi, però c'è questo occhio, c'è questa attenzione perlomeno, no? Ieri citavamo, quando ci siamo sentiti, su Srebrenica per esempio, no? la più grande crisi, il più grande forse genocidio dopo la seconda guerra mondiale in Europa, che è durato, ricordo, pochissimi giorni, dall'11 al 15 luglio del 1995. Mladic e Krstić sono entrati all'interno di Srebrenica, hanno fatto un macello con più di 8.000 morti in 4 giorni, ma la prima cosa che hanno fatto appunto è stato dividere, no? Cioè creare questa colonna infinita in maniera coercitiva, mettendo alla testa l'ONU di questa lunga colonna di autobus che portavano donne e bambini verso Pale. Qui non è successo, qui non c'è nessun tipo di rispetto, e le ferite d'arma da fuoco che vediamo non lasciano dubbi, perché quando trovi una certa corrispondenza con delle ferite d'arma da fuoco all'emitorace sinistro, o nella regione occipito-parietale o fronto-parietale o fronto-occipitale, qualcuno ha mirato, qualcuno ha preso la mira, ha avuto il tempo a sangue freddo di fare quello che ha fatto. E questo e quindi le morti, i 20.000 morti più o meno sicuri, senza contare tutti i bambini che stanno sotto le macerie e che non sapremo mai niente di loro,
perché sono palazzi, non è Gemona del Friuli per l'appunto, che al tempo aveva queste costruzioni, insomma, povere, se vogliamo, no? No, è tutto cemento armato con dei lastroni di 30 centimetri che con 10 piani infilati vengono giù e fanno delle fisarmoniche letali, no? Quindi non sapremo mai quanti bambini sono morti a causa dei bombardamenti. Sappiamo che molti sono morti a causa degli shrapnel, ci sono moltissimi, e lo posso assicurare, bambini amputati, quindi vittime dei bombardamenti, soprattutto delle esplosioni e deflagrazioni, però ci sono moltissimi bambini che muoiono durante le distribuzioni famigerate da giugno in poi. Ricordo che più di 1500 sicuramente persone sono morte, so che il conto è ancora più alto, ricevendo appunto queste distribuzioni alimentari, e molti dei quali sono bambini, senza contare poi un'altra morte terribile studiata a tavolino, che lo vogliano o meno, ma è così, che è quella del affamare un popolo e quindi bloccare tutte le vie d'accesso da marzo in poi, per far sì che il numero e la percentuale di malnutriti severi, quindi non parliamo di casi moderati, parliamo di casi severi, è aumentata tantissimo, e ci sono stati 120 morti nelle ultime settimane. Sul tema appunto della malnutrizione degli alimenti e anche di come viene gestita, perché su questo ti volevo fare una domanda, però resto un attimo su quello che dicevi prima, perché parlando di Srebrenica hai usato la parola genocidio. Allora ti chiedo, quando si parla appunto di Gaza, alcune volte viene utilizzata proprio questa parola, secondo te, cioè, tu cosa ne pensi? Credo sia un grave e grosso tranello semantico, perché quando si parla di genocidio si innesca di fatto un grande dibattito tra chi è filo israeliano e chi è filo palestinese. Io veramente mi astrago da questo, ma non tanto per paura di ritorsioni, ma perché faccio un altro tipo di considerazione. Sicuramente il numero di crimini di guerra, quello che ho citato prima banalissimamente con un esempio molto chiaro, 33 ventilatori che vengono bloccati, che hanno lo scopo di salvare delle vite umane, e tu lo fai con coscienza, violi un principio del diritto umanitario internazionale e quindi fai di fatto un crimine di guerra. E ci sono degli esempi infiniti sui crimini di guerra, quindi su questo non abbiamo alcun dubbio, no, dell'esistenza. Sui genocidi che io ho visto, che ho in qualche modo osservato nel corso degli anni, due in particolare hanno segnato la vita un po' di tutti noi, di chi ha più di 40-50 anni, che sono sicuramente il genocidio ruandese, che in pochissimi mesi ha causato la morte a 900.000 persone, molte delle quali per via del macete, con un chiaro obiettigo, che era quello antropometrico di sterminare i Tutsi nel più breve tempo possibile, e quello a una scala più piccola, se vogliamo, ma terribile, quello di Srebrenica, che sicuramente è un genocidio, perché c'è una scelta deliberata di prendere tutti i maschi dai 14 anni in poi e di passarli per le armi, di ucciderli in maniera barbara, scavando delle fosse comuni. Sicuramente non siamo davanti a queste due tipologie, sicuramente non lo siamo, perché nel giro di 2 anni ovviamente il conto dei morti è terrificante, perché parliamo di circa 50, 60.000, 70.000 morte a seconda delle stime che possiamo fare, quando c'è la popolazione di 2.300.000 persone. C'è una volontà di sicuramente spostare queste persone e di evacuarle nel più breve tempo possibile. Infatti una cosa sulla quale i militari e i politici israeliani sono terribilmente, e lo dico con una punta di sarcasmo, precisi, è nelle dichiarazioni, no?
le dichiarazioni dei politici spesso sono mendaci, lo sappiamo tutti. Nel caso invece degli israeliani, quello che loro hanno in qualche modo, soprattutto Netanyahu, detto, poi l'ha quasi sempre compiuto, no? E l'obiettivo in questo momento, come sappiamo tutti, è quello di svuotare nel più breve tempo poi proiettili. Ci sono delle immagini raggelanti sui siti, su internet, di persone che prendono la mira, tirano e lasciano per terra una persona. Questo è quello che sta succedendo. E quindi questa è la situazione drammatica, no? di gente che non ha mai fatto quel tipo di distribuzione. E infatti chi va a lavorare per queste persone vengono reclutate negli Stati Uniti, vengono reclutate in Israele, sono delle persone che hanno un profilo molto chiaro, ex Marines, persone che hanno avuto esperienza di guerra, paramilitari, persone che sanno imbracciare le armi, persone che fanno la Six Sigma di sicurezza e persone che prendono $15.000 al mese per fare quel tipo di lavoro orribile, no? Ma soprattutto chi sono queste persone, no? Questa organizzazione da un giorno al giorno dopo, cioè dai primi giorni dei primi giorni di maggio, questa fantomatica organizzazione, Gaza Humanitarian Foundation, che nessuno ha mai sentito prima, si accredita in Svizzera come ONG in tempi rapidissimi, probabilmente dietro una somma di denaro importante. Si va a vedere chi è il CEO, il direttore generale e tutte le altre persone, quasi tutti americani, quasi tutti con un profilo da ex militare o un profilo politico, pochissimi con esperienze pregresse nelle organizzazioni non governative o nelle agenzie dell'ONU o in altre situazioni di questo tipo. E soprattutto questa organizzazione cioè si mette in piedi organizzativamente pochi giorni dopo che Gavi, che è la Global Alliance per le vaccinazioni internazionali, che è una struttura estremamente grossa, riceve un messaggio dagli Stati Uniti che dice: non ti diamo più i 30 milioni che ogni anno diamo a questa Global Alliance delle vaccinazioni, che è quella che permette a tutti i bambini di essere vaccinati contro la polio, a tutte le vaccinazioni per la meningite e a tutte le grandi vaccinazioni del ciclo vaccinale nel mondo. Quindi nello stesso giorno, 2 giorni dopo, arrivano i finanziamenti per questa Global Gaza Humanitarian Foundation, non a caso, e soprattutto pochi giorni dopo la fine delle relazioni tra il governo centrale degli Stati Uniti e USAID, che era il pilastro fondamentale, forse più importante, anche se discusso delle volte, dell'aiuto umanitario mondiale, planetario, cioè gran parte dei finanziamenti ai progetti in Africa per l'AIDS negli anni 90, per lo sviluppo in 100 paesi al mondo, improvvisamente finisce di esistere per una scelta di Trump e di Elon Musk, che decidono appunto di mettere fine a questa organizzazione. E da lì, da queste ceneri, nasce tra le altre cose anche questa Gaza Humanitarian Foundation, che purtroppo fa questi danni. L'ultima cosa che voglio dire su questo è le distribuzioni umanitarie, ce lo insegnano le ONG. Io ho lavorato per moltissimi anni, sono stato presidente di Medici Senza Frontiere in Italia, ho lavorato per le agenzie dell'ONU, tutti abbiamo in comune una scelta precisa, che è quella di servire le popolazioni mantenendo i principi chiari dell'azione umanitaria: indipendenza, imparzialità e neutralità, oltre che proporzionalità, oltre che umanità, che sono altri principi importanti. Gaza Humanitarian Foundation non è indipendente, perché dipende dagli Stati Uniti e dallo Stato di Israele, non è neutrale, perché ovviamente aver fatto 1600 vittime, 1700 vittime ti dichiara in maniera chiara da che parte stai, e non è assolutamente imparziale, perché non fanno nessuna scelta per capire chi sono i beneficiari e quali sono le vulnerabilità dei beneficiari, che è una cosa importantissima quando fai le distribuzioni.
perché prima distribuisci al padre di famiglia che ha 10 bambini e non ha modo di andare avanti, e ha il bambino a casa amputato, e ha i genitori vecchi che non possono muoversi, e poi magari pensi al nucleo al nucleo familiare con una persona o 2 persone, magari adulte che lavorano, badi anche a quelli, però insomma lo fai in un secondo momento. Questo non succede, quindi c'è un problema gravissimo, no? E oltretutto c'è questo accanimento, e l'abbiamo visto, molto brutto nei confronti di chi va a elemosinare il cibo. Scusa, rimanendo nel cibo, cioè uno come te, un operatore umanitario, dovrebbe avere anche, come dire, una protezione, no? Ma cioè, tu che cosa riuscivi a mangiare? Quali sono i costi anche di quello che si può trovare sul mercato? Sì, allora, fortunatamente mi sono rimesso da quando sono tornato, ma chi mi ricorda a Udine mi ha visto con almeno 7 kg in meno, credo, perché noi fino a marzo abbiamo mangiato, la maggior parte di noi, insomma, dei carboidrati, perché le proteine costavano troppo ed erano introvabili, quindi la carne non si trovava, le uova non si trovavano da credo gennaio, latte non si trovava, si trovava un po' di cibo in scatola, si trovavano dei fagioli e le cipolle, che sono una parte fondamentale dell'alimentazione dei Gazawi, fanno tutto a base di cipolla. Il costo delle cipolle? Esatto, improvvisamente dal 13 marzo le cipolle sono arrivate a $100 al chilo, i pomodori a $30 al chilo, le patate ai $20 al chilo. E la cosa più economica sono le melanzane, che riescono ancora a coltivare alcuni di loro localmente, e per il resto quando non ci sono state più distribuzioni della farina è stata una catastrofe, perché tutto si basava con queste pite, questo pane che veniva cotto e poco altro, per cui si è visto un crollo verticale. Abbiamo visto tutti i nostri colleghi nel giro di questi mesi perdere tantissimi chili. La mia collega, lo dicevo prima, ha perso quasi 30 kg da cos'era? Sì, da ottobre a ottobre, quasi a settembre adesso, ha perso 30 kg. Ed è una dottoressa che percepisce anche uno stipendio importante, in questo momento ha 2 figlie in Egitto col marito, lei ha un bambino di 2 anni e tutto quello che riesce a fare è sfamare il figlio. Ed è una cosa incredibile, perché come dico, lei ha uno stipendio per gli standard Gazawi veramente importante. Per questo la gente si accalca, corre, tenta di passare avanti per prendere un po' di cibo. La fame è fame, c'è gente qui che conosce bene, se non per sentito dire dai propri parenti, i genitori, il concetto della guerra, quello che il Friuli ha patito tra 43 e 45, la situazione è gravissima anche legata al cibo, no? È lì la stessa cosa. Da un punto di vista operativo e anche logistico, l'UNICEF come agisce a Gaza e trovate insomma delle resistenze nella vostra attività? Sì, l'UNICEF storicamente è a Gaza da tantissimi anni e il primo lavoro, il lavoro forse più importante, è quello di mantenere vivi 2 desalinatori, gli impianti di potabilizzazione dell'acqua, di desalinizzazione che stanno a Gaza. Quindi storicamente sono stati proprio messi in piedi dall'UNICEF. E quindi uno dei lavori più grossi è sicuramente l'approvvigionamento idrico e la distribuzione, quindi con i camion in questo momento, quindi con una quantità di carburante, di materiale chimico per la desalinizzazione che deve essere adeguato e che anche lì da marzo in poi arriva col contagocce. Quindi questa è una prima funzione. La seconda funzione è quella di mandare avanti tutte le scuole di Gaza. C'è stata una promozione poco tempo fa, malgrado le condizioni terribili, no? C'è stata la matura, diciamo, no? A Gaza, e quindi malgrado tutto in questi 2 anni la mia collega, una signora inglese,
è riuscita veramente a fare degli sforzi titanici per tenere in piedi, no, ancora l'attività scolastica, perché è fondamentale, perché se non vanno a scuola questi bambini che hanno subito queste violenze terribili, no, il rischio di imbarbarimento, di ritorsioni, di vendette nel corso degli anni, quindi per noi l'educazione, malgrado sia un'urgenza umanitaria, è importante. L'altro aspetto è quello della salute, io mi occupo di questo, salute ovviamente pediatrica e neonatale, quindi noi ci occupiamo appunto degli ospedali, in particolare delle terapie intensive, ma non solo, anche del primo livello di cure, tutte le vaccinazioni. Abbiamo fatto 2 campagne per la polio, perché ci sono stati dei casi di polio. Ricordo che Gaza era uno dei posti al mondo con la copertura vaccinale più alta in assoluto. Oggi questa copertura vaccinale sta scendendo in maniera vertiginosa, soprattutto nella fascia 0-2 anni, cioè le vittime del dopo 7 ottobre. Quindi questa cosa qui, poi c'è una grande attività di nutrizione, cioè supportiamo i centri nutrizionali sia per diciamo, i casi acuti, in particolare i casi moderati ma anche i casi severi, e in generale lo screening nutrizionale, quindi in tutti i centri di salute ci occupiamo di questa parte che è molto importante a Gaza. Dopodiché una delle attività fondamentali per l'UNICEF è quella della protezione dell'infanzia, e quindi prima abbiamo visto delle immagini molto, molto dure, no? Vediamo un bambino malnutrito, in terapia intensiva, in una situazione molto difficile, spesso non ha i genitori, c'è un numero di orfani impressionante, quindi ci occupiamo di questi casi e dei casi soprattutto legati alle evacuazioni medicali. Molti ospedali, in particolare gli ospedali oncologici, sono stati completamente distrutti. Oggi nessun bambino con un linfoma, nessun bambino con un tumore di qualsiasi tipo può essere curato a Gaza. Quindi uno degli obiettivi è quello di, ecco, questa è una situazione fuori da un ospedale, una sorta di stanteria improvvisata, guarda le condizioni veramente brutte, no? In cui le persone si trovano a vivere. E quindi dicevo, questi bambini che necessitano poi di essere mandati. Una cosa importante è ricordare che l'Italia in questo ha un ruolo fondamentale, perché il 10% di tutte le persone che sono uscite da Gaza finora sono venute in Italia. Quindi sono partite 7.000, l'Italia ha fornito assistenza a più di 700 persone e sta continuando, c'è il burro Garofalo che si è dato disponibile a incrementare il numero, sì, il Crodi Aviano, insomma ci sono delle situazioni che perlomeno positive che danno un po' di speranza. Però è possibile portare questi bambini sì, in curare? Sì, ci sono anche qui difficoltà. Ci sono molte difficoltà perché soprattutto, come dicevo prima, da marzo in poi è stato molto più complesso, però c'è questa necessità anche perché ci sono pressioni internazionali importanti, quindi ci sono i vari paesi che chiedono appunto a Israele di aprire questo corridoio per poter uscire fuori. Lì chiaramente ci vuole un grande impegno, perché per far uscire una persona, un bambino soprattutto, ci devono essere 2 o 3 accompagnatori, non possono essere adulti maschi, devono essere o adulti anziani, diciamo, o la madre, insomma, e tu devi in qualche modo mettere in piedi tutta questa macchina che è molto complessa, molto difficile. Invece, scusa, una domanda un po' come dire di coscienza, no? Sì. Nel senso che vi siete trovati anche a dover fare delle scelte nelle cure, cioè non c'è materiale, non ci sono per esempio protesi, non ci sono attrezzature, quindi di fronte a dei bambini che hanno bisogno di cure è a quel punto inevitabile fare una scelta e curare l'uno rispetto a un altro. Sì, no, qui mi viene in mente, racconto una brevissima storia, no, di un bambino che un po' ha cambiato anche in noi, ha raddoppiato l'intensità con cui abbiamo lavorato. No? Questo bambino è nato in un ospedale, si chiama Al-Saba, nel centro di Gaza City, in un'area tutto sommato non ancora devastata. E in questa terapia intensiva non hanno una vera e propria terapia intensiva, hanno, diciamo, un reparto dove possono tenere alcuni casi, diciamo, seri, e i bambini, soprattutto quelli piccoli, lui è nato con una gestazione di 28 settimane, quindi era un bambino di 650 grammi,
quindi anche qui delle volte non ha tutte le chance, no, per sopravvivere, ma soprattutto lì serviva un centro dove appunto poteva operare. L'unico centro a disposizione c'era una foto prima di questo centro, il Patient Friendly Hospital, sempre del centro di Gaza, un ospedale privato che insomma ha fatto dei miracoli, però loro mi hanno detto: guarda Loris, non possiamo prendere bambini sotto le 32 settimane perché la prognosi è infausta, quindi no. E quindi c'era la decisione proprio di non prendere questo bambino. Quindi noi abbiamo fatto di tutto perché lui arrivasse alle 32 settimane. E quindi c'era un'assistenza nell'incubatrice, con l'ossigeno, abbiamo tentato un po' di metterlo in CPAP, abbiamo fatto di tutto ed era un combattente. La madre, Sana, si chiama, non voleva dargli il nome prima di arrivare alle 32 settimane, perché io non voglio soffrire con un nome in testa, preferisco avere... Se dovesse andare male, preferisco avere questa entità e spero che parta dal mio cuore. E insomma questo bambino alla terza settimana stava andando ancora bene e quindi noi abbiamo detto: guarda, se ce la fa la prossima settimana lo portiamo dentro, tentiamo il tutto per tutto e chiediamo a Patient Friendly di prenderlo in carico. E la sera prima di partire, o diciamo 2 sere prima di partire, mi chiamano e dicono: il bambino sta andando in distress respiratorio grave, ha una polmonite, tentano il tutto per tutto e questo bambino praticamente all'ultimo giorno in cui stava aspettando all'ospedale Saba muore. E ci ha commossi tutti perché era un piccolo guerriero, cioè nel senso molto positivo e non violento del termine, un bambino che ce l'ha messa veramente tutta, e cresceva anche in termini di grammi e quindi tutto lasciava ben sperare, ed è veramente quello che dici tu, insomma, il fatto di dover scegliere, no? Terribilmente su una base che prende in considerazione quello che hai, e quindi la stessa cosa vale per gli amputati. In alcuni casi sei costretto a medicare il moncone e a non prepararlo per l'intervento, per la protesi, perché non è possibile, perché fai un calcolo, perché dici in questo momento non sarà pronto, ma soprattutto perché non hai protesi, perché veramente non hai la possibilità di seguirlo poi dopo per aggiustare la protesi, no? Perché fai una prima protesi, poi ce ne saranno delle altre che tengono in considerazione anche la crescita del bambino, e quindi in alcuni casi sei costretto a medicare il moncone e aspettare un momento migliore, no? Per poterlo fare. La stessa cosa vale, ed è la cosa più terribile, quando devi decidere, c'è una commissione per chi se ne andrà. Ti parlo per esempio delle cardiomiopatie dilatative o delle cardiopatie congenite che toccano moltissimi bambini a Gaza. C'è una consanguinità, spesso i parenti, i genitori sono parenti perché la striscia di Gaza è quella, non possono uscire, non possono entrare, e alla fine è molto possibile che ci sia un problema causato dalla consanguinità, e c'è un numero di bambini che aspetta in una sorta di limbo e di attesa per essere evacuato e per fare un intervento di cardiochirurgia pediatrica, e spesso questa lista devi depennare dei bambini, ed è un momento tragico, no? Perché in un ospedale come il nostro andrebbe al burro garofalo, si risolverebbe la situazione, 3 mesi dopo tutti gli farebbero le feste, sarebbe accolto in famiglia. Lì depenni dei bambini, dei nomi, ma anche poi delle famiglie, anche delle speranze, no? E questo è quello che ti fa più male, no? Perché come fai? Cioè, è molto difficile. Ma se tu dovessi fare un elenco delle urgenze, sicuramente la prima è i bambini. Sì, no, indubbiamente. Prima di tutto in questo momento la malnutrizione severa, acuta, è a dei livelli che non è mai stata vista a Gaza prima. Hanno raggiunto dei livelli preoccupanti, che la gente ne dicano. Poi la gente dice, vabbè, ci sono dei lanci umanitari, no? Israele pochi giorni fa ha lanciato, ma voglio dire, la malnutrizione non si cura così, si cura in una terapia intensiva
con delle infusioni, con del cibo terapeutico, con un controllo strettissimo dell'equilibrio acido-basico e soprattutto dell'equilibrio idroelettrolitico, perché se tu esageri con i liquidi, mandi il bambino in un edema polmonare, lo uccidi, quindi devi centellinare, no, le cure, devi essere... E questi, capito, un lancio abbiamo risolto il problema, o Gaza Humanitarian Foundation perché dà della pasta, cioè sono cose da folli, no? Purtroppo la gente spesso è disinformata, si beve molte cose, ma vedi che danno comunque un po' di pasta, danno comunque un po' di roba, no, ci sono delle patologie che vanno curate in un certo modo e oltretutto ricordiamo benissimo, no? Chi si ricorda di Dachau, no? dei primi arrivi dei russi a Dachau, davano il cibo, le persone morivano perché non puoi, una volta che tu sei abituato a degli ingressi alimentari praticamente nulli, ovviamente è pericolosissimo rialimentare. La rialimentazione forzata o la rialimentazione in generale è un meccanismo di fragilità assoluta e questo è quello che è la prima emergenza. Poi tutte le altre, cioè lo dicevamo prima, i politraumi, le mass casualty, tutti i farmaci, manca tutto, mancano gli antibiotici, mancano gli analgesici, molti degli interventi vengono fatti senza anestesia. Gli analgesici spesso parliamo di paracetamolo perché morfina non ne parliamo nemmeno, no? O dei farmaci che si mettono a metà tra la morfina e il paracetamolo che potrebbero lenire il dolore, non possono essere utilizzati perché non esistono. Quindi siamo in una fase molto molto grave e io mi auguro che tutte le pressioni, anche devo dire della Chiesa cattolica, possano in qualche modo servire perlomeno ad aprire dei canali, che è quello che tutti i miei colleghi di Gaza mi stanno chiedendo in questo momento, perché ogni piccola speranza, questo è l'ospedale patient friendly, e questo è l'ospedale, e questo medico, il dottor Said, praticamente lavora tutti i giorni, dal 7 ottobre, tutti i giorni, sempre lì, tipo 12-13 ore al giorno, e ha 78 anni ed è un illuminare, se vogliamo, della pediatria di Gaza City, duro al pezzo, non viene pagato e continua la sua attività con dei piccoli aiuti, con qualche scatola di conserva, con un po' di ceci che gli vengono dati, avanti così, ed è un eroe. Senti, volevo chiederti qualche altro episodio, qualche altro volto da raccontare, però hai citato la Chiesa, e allora mi ero segnato proprio leggendo i giornali in questi giorni, no? Padre Romanelli che è lì, ha detto noi non ci arrendiamo, da qui non ce ne andiamo, e lo stesso cardinale Pizzaballa con il suo omologo Teofilo III proprio ieri ha confermato di voler rimanere lì. Leggo la frase che hanno pronunciato in un comunicato congiunto: non può esserci futuro basato sulla prigionia, lo sfolamento dei palestinesi o la vendetta, facendo proprie appunto le parole anche del Papa. Tutti i popoli, anche i più piccoli e deboli, vanno rispettati. E hanno citato il libro biblico dei Proverbi con la frase: sui sentieri della giustizia si trova la vita, la sua strada non va mai alla morte. La Chiesa, secondo te, sta facendo qualche cosa? Tu l'hai sollecitato, l'hai anche detto, ci sono degli appelli sicuramente del Papa e di altre cariche come appunto abbiamo visto ai cardinali, però poi sul campo? Dunque sul campo prima di tutto bisogna dire che Romanelli, le due chiese cattoliche, la Chiesa ortodossa di Gaza sono degli esempi virtuosi incredibili. Io vengo da un percorso molto laico, però devo dire che ci troviamo d'amore d'accordo, no? Sulla necessità di fare qualcosa per gli altri, e loro non lo fanno solo per i cattolici, gli ortodossi. All'interno della loro corte di questa parrocchia ci sono moltissime persone, a nessuno viene chiesto da che religione vengono, fortunatamente, e devo dire che fanno un lavoro molto bello anche con i bambini per quanto riguarda la malnutrizione. Ho avuto modo di conoscerlo svariate volte e di parlare svariate volte con lui prima e dopo l'incidente, e devo dire che sono persone straordinarie. Quello che è stato fatto dopo l'incidente
è stato ammirevole. Ora mi chiedo se Pizzaballa e gli altri non potevano farlo prima, nel senso non potevano dare un supporto. Io sono sicuro, conoscendo un po' per come si è mosso il Papa Francesco, no? Se avesse avuto la possibilità, senza avere la patologia che aveva, molto probabilmente avrebbe fatto di tutto per andare a Gaza e probabilmente sarebbero riusciti a muovere qualcosa. Uscendo un po' dalla parte romantica, se vogliamo, perché bisogna rendersi conto anche che quando hanno bombardato la struttura cattolica, in qualche modo hanno svegliato quella parte cristiana anche che vota in qualche modo, no? Che grandi elettori di Trump, che sono una della parte del MAGA, no? Make America Great Again, e quindi una parte sicuramente ebraica, una parte legata allo Stato di Israele, ma c'è una parte fondamentale, importante, cristiana, ed è stata la parte che secondo me ha fatto una grande pressione su Trump affinché per esempio aprissero una strada, aprissero dei convogli che, ricordo, dopo mesi e mesi la Chiesa Cattolica è stata la prima a far entrare 7 camion delle Nazioni Unite con col PAM, che sono riusciti a portare un aiuto. Dopodiché Pizzaballa è andato e in questo momento è una strada aperta. Io l'ho detto più volte, io credo che bisogna avere coraggio, anche l'arcidiocesi di Udine debba fare un gesto importante in questo senso, no? Perché è sicuramente un percorso da sondare, da continuare a battere affinché ci siano dei corridoi, ci siano delle possibilità. E io mi auguro che appunto continuino con forza e quello è quel messaggio che ho letto anch'io, insomma, di Pizzaballa e degli ortodossi mi sembra molto molto significativo, no? Perché i politici iniziano, anche i nostri, no? A dire effettivamente sono andati troppo lontano, no? Hanno esagerato, ma hanno esagerato da 2 anni e credo che sia il momento di trovare delle soluzioni o perlomeno delle tregue, no? delle fasi di pausa a questo conflitto per fare tantissime attività. Ricordo che non è stato possibile fare il terzo round di vaccinazioni polio quando le prime 2 erano state accettate, diciamo, no? Dall'esercito. E siamo in una fase, direi, invece risolutiva per quanto riguarda Netanyahu, che vuole a tutti i costi arrivare a un obiettivo rapidamente, forse prima del 7 ottobre, come dire, per evitare quella data, per non ricordare troppo agli israeliani che a fronte di questo ci sono ancora degli ostaggi, ci sono ancora, e soprattutto moltissimi morti. È un paese distrutto. Senti, rimaniamo un attimo sulla politica. Ci sono 3-4 aspetti che volevo capire da te come vengono visti lì. Uno è sicuramente Hamas, non l'abbiamo citato finora, Netanyahu, e poi da lì come viene visto l'Occidente, come viene vista l'Europa, e dall'altra parte Trump. Sì, cominciamo da Hamas. Hamas credo che sia, per me è stata anche una sorpresa, no? Cioè essermi reso conto che le persone con cui ho interagito, tantissime, soprattutto a livello degli ospedali, ma anche colleghi, amici, persone comuni, io non ho mai visto dei veri fiancheggiatori. I Gazawi sono persone estremamente che dicono le cose fuori dai denti, non sono assolutamente bizantini nei comportamenti, sono molto chiari e molti di loro dissentono da anni della politica d'Hamas, oltranzista, sempre molto dura. Sono delle persone che avrebbero preso in considerazione moltissimi anni prima una serie di compromessi, e in questo momento sicuramente molti dissentono. Ci sono state 3 manifestazioni a Gaza contro Hamas molto partecipate. C'è una paura di ritorsione, quindi Hamas esiste di fatto, anche se non si vede. Cioè nella vita di tutti i giorni, io vado negli ospedali, vado nelle strutture, non vedi mai gente in divisa, dei militanti, delle persone che si occupano dell'ordine pubblico, se non in qualche momento durante alcune distribuzioni mesi fa,
ma non li vedi mai nella vita di tutti i giorni, e la gente dissente. C'è una distanza anche tra i funzionari di Hamas e l'ala militare di Hamas, cioè i funzionari sono quelli che lavorano negli ospedali, c'è il viceministro della salute e tantissime altre persone che hanno una relazione molto distante, no? La gente, per esempio, il comune ha visto di pessimo occhio tutte queste manifestazioni, ostentazioni di forza di Hamas durante la guerra israeliana, che chiunque sia all'interno della striscia di Gaza, operatori umanitari compresi, sono dei fiancheggiatori di Hamas, è sbagliatissima proprio, sbagliata. E lo dico senza paura di ritorsioni, sono 30 anni che faccio questo lavoro, la gente mi conosce, sono sempre stato chiaro nelle cose. E quindi secondo me lo sono militare. E chiaramente sono tutti molto sgomenti dal fatto che non ci sia stata mai un'accettazione di una serie di compromessi che avrebbero, come dire, migliorato la vita dei Gazawi, no? E su questo c'è una frustrazione grossissima. Però in questo momento i Gazawi hanno altre cose da cui pensare, che sono veramente come arrivare alla cena, come arrivare al pranzo, che è il vero problema. L'altro è Netanyahu. Netanyahu è il grande male, cioè, parlo per i Gazawi, nel senso che Netanyahu non è il mostro risolutore del problema forse palestinese che tutti si immaginano dal 7 ottobre, no? È un nemico dai tempi ancora di Shabra Shatila, da 40, da 50 anni, è una persona che stava prima dietro Ariel, dopo, insomma è una persona che ha un peso specifico importante, un'ala dura del Likud, un oltranzista di destra estremamente duro, e quindi evidentemente è un nemico storico, no? per la Palestina, sia per i territori occupati che per Gaza. Quindi, e comunque tutti rispettano moltissimo i Gazawi il fatto che dicevo prima, che è una persona estremamente, terribilmente precisa, no? Sulle cose, quindi lui dice domani io attacco, domani lui attacca, e questo in uno scacchiere dove sono abituati ad avere dei leader che un po' fanno i levantini, un po' sì, un po' no, un po' fanno delle promesse che non mantengono, quello purtroppo in maniera ferale quando promette mantiene. Invece scusa, anche da lì l'Europa appare come un'Europa debole e sgangherata? I Gazawi vedono soprattutto l'aspetto positivo delle cose per quanto riguarda per esempio l'Europa. Per esempio dell'Italia, loro pur riconoscendo, perché sono molto, va detto che gli abitanti di Gaza in particolare, ma tutti i palestinesi, sono persone molto connesse con il momento, leggono, si informano, sanno, capiscono, leggono, vedono, studiano. È una popolazione ampiamente alfabetizzata, è una popolazione che ha un numero di lauree online uniche perché non possono uscire. Quando potevano uscire 20 anni fa tentavano di andare nei paesi che li ospitavano, molti in Italia ad esempio, per fare delle carriere universitarie, e hanno dei profili molto alti, ci sono dei medici validissimi, ci sono degli infermieri molto buoni, ci sono degli ingegneri molto competenti, quindi c'è una certa attenzione a quello che succede. Dell'Europa loro vedono ovviamente, no? Per esempio quando parlano dell'Italia, loro sanno che abbiamo un governo che appoggia sicuramente Israele, la causa israeliana, vende armi a questo paese, ma ha una storia infinita sia a destra, nella destra storica, che nella sinistra storica, parlo della storia sinistra e destra storica contemporanea, molto importante, no? Se ricordiamo per esempio i rapporti di Craxi, i rapporti dell'ex PC, i rapporti della Democrazia Cristiana, di Andreotti, col Medio Oriente in generale, Mattei, dal punto di vista economico, c'è una storia di grandissima collaborazione tra i paesi e di grandissima partecipazione anche ed impegno con soprattutto i pacifisti non violenti, ricordo Arrigoni, come non ricordare tantissime altre persone che in Italia hanno perso addirittura la vita, no? per la causa palestinese,
e che sono una parte fondamentale. E generalmente loro sono molto ben disposti. Sul fatto che il 10% di tutti i bambini gazabi che sono stati evacuati medicalmente sia arrivato in Italia, per loro ha un valore importantissimo. Molti vorrebbero venire qui qualora un giorno si aprano le frontiere, no? Per il diritto d'asilo, no? Ai palestinesi. E quindi dell'Europa vedono soprattutto questo. Per esempio non fanno grandi differenze con gli irlandesi e con i norvegesi, che sono dichiaratamente, no? Sono due paesi che hanno un rapporto diretto molto buono con la Palestina, in tutti i sensi, anche a livello di sviluppo professionale. Non fanno grandi differenze con altri paesi che si sono dimostrati un po' più restii, no? Non criticano questo. Dell'Europa criticano, e del mondo criticano l'immobilità di fronte a qualcosa di veramente importante, cioè questa guerra qui, come la guerra di Cecenia. Tanto non va detto che questa è la guerra che ha causato la fine o la fine totale del diritto umanitario internazionale. Se ricordiamo quello che ha fatto Putin in Cecenia nel 2000, è stato la stessa cosa, cioè, quindi c'è stato un principio come dire, progressivo negli ultimi conflitti di imbarbarimento della guerra e delle regole della guerra e di erosione della Convenzione di Ginevra e del diritto umanitario internazionale. Quindi non è il primo caso, è una situazione purtroppo progressiva. Quello che sta succedendo adesso è che effettivamente sembra un punto di non ritorno, addirittura con la Gaza Humanitarian Foundation, no? Noi addirittura soppiantiamo, no, l'azione umanitaria con un gruppo di persone che io sponsorizzo, no, in una guerra, no, lavorate con me, ma per gli altri, per le vite, certo, per follia, una doppia agenda umanitario-militare clamorosa. Senti, vediamo se c'è qualcuno che ha delle domande, se no continuiamo a chiacchierare ancora un attimo. Se c'è qualche... Sono tutti timidi, Carlo. Ecco, io vorrei fare questa domanda. Come è possibile a livello internazionale da parte del governo israeliano di Netanyahu negare cose che mi sembrano talmente evidenti che mi chiedo come sia possibile e se sia utile per un politico negare l'evidenza della carestia, della fame, della denutrizione. È difficile rispondere alla domanda, però se noi ricordiamo quello che è successo in Germania nel 40-45, noi in Germania, in tutta Europa, oggi noi accogliamo i tedeschi ovviamente con molto piacere, perché portano valuta pregiata, perché hanno creato un'Europa solida, hanno messo le basi a Ventotene con la Francia e l'Italia per creare l'Europa, no? Se noi vediamo questa situazione in una istantanea, sono d'accordissimo con lei. Se noi vedremo una foto fra 30 anni in cui saremo assolutamente assuefatti dall'inesistenza dello Stato di Palestina, soppiantato da un grande Stato di Israele, è successo, sono passati 30 anni, c'è un'altra generazione. Ne parlavamo prima con Carlo, no? Siamo gli ultimi che hanno sentito dei racconti della Grande Guerra o della Seconda Guerra Mondiale in diretta. E io, cioè mia figlia, posso raccontare quello che mi è stato raccontato, però perde di contemporaneità, è come parlare di Carlo Martello, una cosa lontanissima nel tempo. Parliamo di Prima Guerra Mondiale di più di 100 anni fa, ormai è fuori dal mondo. Io credo che lo Stato di Palestina non a caso ha una memoria clamorosa. Quando parlano della necessità di prendere alcune zone, di occuparle, no? Che per noi è impensabile, cioè come andare domani a Pola e a tentare di riprenderci Pola, e no, era nostra, cioè avete l'anfiteatro, la prova che i romani l'hanno messo su è nostra, ce la riprendiamo. E loro hanno questo sguardo nel passato che
hanno pochissimi paesi, ha la Serbia, che sono dei nostalgici, dei romantici e pensano ancora che il grande problema del mondo sia la battaglia di Kosovo-Polie nel 1340, no? È un po' quella mentalità. Noi contemporanei, per molti di noi, fra 30 anni, 40 anni, ci ricorderemo la barbarie che è stata fatta sul popolo palestinese, ma ormai il tempo è passato. Chi si ricorda cioè, a un giovane oggi dice parli del ghetto di Varsavia, sì, ho sentito qualcosa, ma è stata una strage infinita, no? di ebrei, nessuno se ne ricorda più. I 6 milioni di Dachau, Mauthausen, Auschwitz, che sono una cosa in cui noi, la nostra generazione è cresciuta, leggendo Anna Frank, leggendo Primo Levi, leggendo Hannah Arendt, no? E vabbè, è così. Io credo che la storia abbia questo potere di far passare delle cose che in questo momento sono, e lo sanno che sono impassabili queste cose. Non puoi uccidere 20.000 bambini in un conflitto, non puoi affamare della gente fino a farla sparire. Quando i tuoi soldati si fanno i TikTok, quando i tuoi soldati, non gli altri, i tuoi soldati stanno immortalando questa guerra per sempre, poi nei video, nelle cose. Però... C'è questa differenza però, perché sì, abbiamo fatto, hai detto giustamente, la Germania e l'Europa nella seconda guerra e lì l'informazione era assolutamente manipolata. In questo caso anche, perché poi se non c'è la possibilità di raccontarlo diventa appunto, uno si permette di negarlo, ma ormai la tecnologia è, cioè come dicevi tu, negli una cosa, quando poi con i social, con i telefonini comunque gira ed è difficile. Sì, è difficile, però sai, con l'AI, con le cose virtuali, e poi con le foto, questa è una foto dell'ospedale Kamal Adwan, che è stato un ospedale distrutto. Questo era uno degli ospedali che aveva una terapia intensiva che funzionava tantissimo. Il medico, il direttore generale di questo ospedale è una persona fantastica, si chiama Abu Samia, è in un carcere israeliano, una persona di una bontà assurda. Viene dichiarato come fiancheggiatore di Hamas, viene portato in una carcere. Questa storia è una storia incredibile, va raccontata. Cioè un giorno qualcuno di noi scriverà su questo, perché è una cosa incredibile. Quella bambina lì aveva almeno 3 o 4 giornalisti, diciamo, o comunque dei freelance che lavoravano per Al Jazeera, che prendevano delle foto. Io mi sono molto arrabbiato con loro, perché gli ho detto, prima di tutto molto rispetto, secondo, le infezioni ospedaliere qui sono un problema, quindi fuori tutti, mettetevi un camice e entrate se il dottor Samia vi lascia entrare. Quello che manca è quello che dici tu, manca la terzietà, quindi manca il giornalista che fa la sua storia, entra l'inviato che racconta e vede quello che ha davanti e lo racconta con l'etica, no? Raccogliendo le fonti, andando a confutare le fonti. Questo non può esistere in questo momento. Ma anche se tu dovessi entrare domani, anche se Francesca Mannocchi dovesse entrare, anche se Francesca Cafferri dovesse entrare, entra e viene considerato un fiancheggiatore. È incredibile che io venga considerato fiancheggiatore, è surreale. Perché è 30 anni che faccio questo mestiere, non mi sono messo mai dalla parte di nessun potente, di nessun soldato, di nessun paramilitare, di nessun gang member, pur avendo tutti i numeri di telefono di tutte queste persone, perché per negoziare una strada, per negoziare una tregua umanitaria devi contattarli. Detto questo, ti tieni veramente distante. No, sei un fiancheggiatore e questo è il vero problema, per questo non entrano i giornalisti ed è drammatico. Cioè una situazione così è solo quella che ha descritto in Cecenia la purtroppo compianta collega che è morta in Russia ormai quasi 20 anni fa, perché Putin non lasciava entrare i giornalisti. Ma sono pochissimi casi, cioè anche i talebani lasciano entrare i giornalisti, anche, non so, mi vengono in mente, ero nel Kivu, ero in tutte le ultime guerre in cui ho lavorato, c'era la possibilità di documentare la cosa. Tori, hai mai avuto paura? Ah, sempre. Io credo che, lo dico sempre, cioè di noi ho fatto veramente delle pressioni perché ci siano delle persone di
di una certa età che partono, non tanto perché se muoiono, voglio dire, hanno già vissuto una gran parte della loro vita, ma soprattutto perché sono delle persone che hanno esperienza, non reagiscono in maniera così brusca a delle provocazioni e soprattutto hanno paura e sanno gestire la paura. La paura per chi fa questo tipo di lavoro è fondamentale, cioè nessuno è un Rambo, è impossibile non aver paura. I bombardamenti arrivano a 200-300 metri dalla tua casa, la casa trema per molti secondi, delle volte trema per 25-30 secondi, come un vero terremoto. I vetri, se tu non hai l'accortezza di chiuderlo, soprattutto in inverno perché fa freddo, hai la possibilità che ti si distrugga, che ti ferisci, che ti fai male, c'è la possibilità di saltare in aria. È vero che rispetto ad altri conflitti, qui c'è le zone cosiddette deconflicted, quindi loro hanno il tuo contatto GPS, le tue coordinate e teoricamente non dovrebbero attaccarti. Questo ha funzionato per un gran periodo di tempo, poi c'è stato ad aprile la morte dei colleghi delle Nazioni Unite dell'UNOPS col capo missione che è stato ucciso, dilaniato, e 5 feriti molto gravi. Quindi anche 5 poi membri dell'ONG War Kitchen sono stati uccisi durante il loro lavoro, quindi c'è la possibilità che questo avvenga, bisogna essere estremamente consci di questo. Ovviamente con la famiglia ne ho sempre parlato in maniera molto chiara, però la cosa che mi chiedo, pur avendo paura, lo confesso, io fra 20 giorni ritornerò a Gaza, pur avendo paura mi rendo conto dall'altro punto di vista che servono delle persone che possono lavorare e operare in quel tipo di contesto che è particolare, in cui appunto devi centellinare anche il secondo, perché quando hai la possibilità di entrare in quel determinato ospedale a fare quella determinata cosa devi avere le idee molto chiare, quindi capacità tecnica prima di tutto e poi empatia nel confronto delle persone che ti trovi davanti, perché non dimentichiamo mai che sono persone che lavorano da 2 anni allo stremo, in condizioni pietose, non dormendo, mangiando poco, e quindi anche richiedere troppo può essere un problema. E soprattutto, questo è un esempio, ma dare il buon esempio, l'azione umanitaria non si fa da dietro il computer, no? Il Covid ha sdoganato un po' la figura di tutte le figure professionali con il work online e tutte queste robe qua. No, l'azione umanitaria va fatta sul terreno e bisogna insegnare anche ai colleghi più giovani a far sì che la prossimità diventi un valore, no? Il che vuol dire non per forza bisogna rimetterci le penne, bisogna stare svegli, bisogna non prendere delle iniziative in un contesto in cui noi dobbiamo coordinare movimenti con un esercito, devi notificare i tuoi movimenti a un esercito, quindi prendere delle iniziative, fare delle cose può essere di una pericolosità incredibile. Ecco, questo è l'ospedale dopo la distruzione. Scusami, io ho tante curiosità, per esempio, in 30 anni di esperienza e situazioni umanitarie diverse, ci sono dei tratti comuni in queste esperienze oppure ognuna è diversa? Sì, per quanto riguarda i contesti di guerra, soprattutto guerra nel Medio Oriente, sono molto simili. Gli attacchi sono urbani come quello di Gaza City in questo momento, e quindi mentre gli attacchi rurali, il bombardamento può arrivare in una certa zona e tu sei a 2, 3, 4 chilometri e quindi dalla linea del fronte o di più, 10-15 chilometri tipo in Ucraina, per cui c'è la deflagrazione, c'è la paura, però sei un po' distante, come dire. Qui invece vivi tutto molto da vicino, no? Perché la striscia adesso si è ridotta a veramente pochi chilometri, soprattutto di larghezza, e la lunghezza si è accorciata dai 47 chilometri nelle aree in cui la gente saranno 20, 22, 23 chilometri, quindi il rischio che tu possa essere colpito è grosso. Rispetto ad altri conflitti io ricordo solo Mosul in questa situazione, cioè quando c'è stata la presa di Mosul, che era in mano all'ISIS, da parte dell'esercito iracheno con la grande coalizione anche americana, anche italiana,
che hanno ripreso il controllo sulla città. La conquista della parte est è stata abbastanza agevole, sono scappati nella parte ovest, c'era il fiume in mezzo, sono stati fatti brillare i 6 ponti, quindi per riprendere poi Mosul ovest è stata una guerra terribile, e lì era molto simile il tipo di paura, il tipo di situazione, però c'era un'attenzione molto diversa per quanto riguarda le vittime civili. Vediamo se c'è qualcuno che ha... Sì, vabbè, adesso si sono fatti coraggio, addirittura 4. La prima cosa che mi viene da dire è ringraziare moltissimo Loris De Filippi, innanzitutto perché ci porta delle notizie vissute, delle notizie dal campo. In quanto noi viviamo, come ormai sappiamo, uso il termine che viene sempre usato, in un mondo di fake news, in un mondo in cui non sai mai quello che leggi sul Corriere della Sera, piuttosto che non sul Manifesto, piuttosto che non sull'Avvenire o su Libero, se è vero o se è falso. Il fatto di avere una persona che c'è vissuta credo che sia fondamentale, per questo secondo me è preziosissimo il lavoro che sta facendo Loris De Filippi. E per quanto mi riguarda, mi rendo conto di come l'unico modo forse per sbugiardare chi è negazionista è proprio di portare le esperienze dirette. C'è una attivista del Comitato per la Palestina di Udine che in questo periodo è in Cisgiordania, difficile che riesca ad andare a Gaza, ma in Cisgiordania, e riesce a mandarci in qualche modo dei filmati che fanno vedere come tutti i giorni, i coloni, i cosiddetti settlement coloni, vanno e cercano praticamente di espellere quei pochi o tanti palestinesi che sono rimasti in Cisgiordania. E questo è un altro modo per poter effettivamente confutare quello che viene detto che non è vero. Che poi ci sia una lucidissima e deliberata volontà di distruggere da parte di Netanyahu è talmente evidente che secondo me è anche banale parlarne. Gli stessi mi è venuto in mente, per forse deformazione professionale, il fatto appunto di dare la pasta a gente che ha perso 50 kg. Perché la prima cosa da fare, io ho fatto questo mestiere, mi sono occupato di anoressia mentale per tanti anni, e la prima cosa è cercare di nutrire lentamente, proprio perché altrimenti rischiamo poi di perdere il paziente. Per cui è evidente che sono tutti dati che ci fanno capire come Netanyahu, come i suoi soprattutto ultraortodossi, hanno una intenzione ben precisa. Va bene, poi di politica forse è meglio non parlarne, però quanti... posso andare avanti? No, allora arrivo al dunque, ed è questo, che mi preme più di tutto. Noi usciremo tra un po' da questa stanza, io sono venuto a vederti a Gradisca, ci sono altre manifestazioni e altri incontri al centro Balducci eccetera, tutti quanti col cuore affranto, ma che cosa si può fare? Ecco, che cosa si può fare? Lo dico un po' a tutti, scusi se mi prendo ancora un minuto perché è importante. Io credo che la cosa principale sia fare quello che stiamo facendo, quello che cerchiamo di fare, per esempio a Padova e a Verona sono stati ricoverati dei bambini amputati, io faccio parte dei sanitari per Gaza del Veneto, adesso stiamo cercando di farne uno nel Friuli Venezia Giulia, e quindi quello è già qualche cosa, no? È già moltissimo, cioè curare chi sta male. Ma se vogliamo veramente cercare di bloccare un pochino Israele, bisogna tagliare veramente quello che nutre e alimenta Israele, che sono le armi e che sono anche ovviamente i vari diciamo, finanziamenti economici, per cui il boicottaggio con tutte le aziende italiane, europee o americane che diciamo, hanno degli interessi con Israele, perché facendo questa è una pressione fortissima. Poi le manifestazioni sono importantissime, però bisogna agire anche su questo. Il blocco delle armi, dico soltanto una cosa di politica, va bene. Abbiamo detto una domanda. Se qualcuno... Grazie, c'era un'altra domanda, forse lì davanti. Direi domande però dirette sintetiche. Domanda rapida perché no, penso che mi sentite benissimo.
La domanda rapida è questa perché si è detto da tante parti, no? La morte dei bambini usati come scudi umani, che è una delle cose che passa perché ognuno fa la sua propaganda di guerra, e dopo la demolizione degli ospedali perché sotterranei ci sta Hamas. A me sembra, scusate l'espressione vulgare, cazzata, però è quello che sta passando. Vorrei sapere la sua, non dico opinione, però passa, se la sente per i telegiornali e anche su tutti i meccanismi di comunicazione che abbiamo adesso. Rispondi subito o sentiamo ancora una domanda? C'era la signora forse qui davanti? No, è il signore. Avendo voi frequenti rapporti con i militari israeliani, avete la sensazione o il riscontro che vi siano dei dubbi, delle posizioni diversificate da parte loro? Allora, intanto rispondiamo a questo, il boicottaggio, l'altro signore sull'informazione è questa. Allora, sul boicottaggio credo che ognuno abbia la capacità e la coscienza per fare questo. Sicuramente ci sono dei paesi che hanno usato dei metodi molto duri. L'altro giorno la Norvegia ha deciso di investire, di togliere l'investimento che ha su tutti gli utili del gas e del petrolio, no? Delle piattaforme del Mare del Nord, li ha tolti da questo grande, perché c'è stato quasi uno scandalo politico, cioè la destra ha chiesto alla sinistra, al centro-sinistra che ha il potere, di fare chiarezza sull'utilizzazione di questi fondi che loro hanno e che generalmente utilizzano per lo sviluppo del paese, perché questi fondi erano gestiti da un fondo israeliano fortemente speculativo e quindi conveniente per i norvegesi. E c'è stata questa decisione pubblica molto importante, non parliamo di 2 milioni di euro, ma parliamo di cifre molto importanti, e questo fa sicuramente male, però per cui credo sia una decisione che ognuno può prendere, che può avere, se è fatta una grande collettività, un certo peso. Però quello che sottolineava prima mi sembra molto più importante, cioè in questo momento ragiono forse come un Gazawi, vorrei portare a casa dei risultati nel breve termine. Ora nel breve termine, se noi avessimo la possibilità in Friuli Venezia Giulia o in altre regioni italiane di incrementare, no, il numero di bambini che possono uscire o di adulti con delle patologie molto gravi, di salvarli, dirà so che cosa, sarebbe bellissimo. Ed è quello che io chiedo in tutte questi momenti di testimonianza. Io, tra le altre cose, piccola parentesi, avevo terminato di fare degli incontri pubblici da moltissimi anni, perché proprio facevo una grande riflessione sul fatto se fossero più importanti le opere, le cose che tu puoi fare, oppure l'advocacy, no? la lobbying, la testimonianza. Sul caso specifico di Gaza mi sento di dire che questa pausa andava interrotta, no? Perché è importantissimo, come si diceva, raccontare da chi c'è stato e da chi ha un'onesta visione del mondo, non necessariamente sporcata da prese di posizione pregresse, no? E quindi credo sia importante. Poi la seconda domanda era sugli ospedali. Sì, i bombardamenti. Gli ospedali, questa è una cosa molto, molto particolare, perché essendo abituata a vedere i contesti di guerra, le guerre anche simmetriche, anche asimmetriche, sono delle guerre in cui entrambe le parti si offendono in maniera importante. Io ho vissuto insomma per 9 mesi a Gaza, quindi non ho una storia dei 2 anni che sono passati dall'attacco, no, del 7 ottobre, però non ho mai visto nessuna attività cosiddetta cinetica, un'attività di guerra, in partenza dagli ospedali dove stavo. Mai visto proprio, mai. Cioè non ho mai visto un razzo, non ho mai visto qualcuno che... Parlare dei cosi, dei cunicoli, è una realtà che esistono i cunicoli, cioè a Gaza esistono perché
in particolare a Rafah era l'unico modo di entrare in Egitto, no? In maniera irregolare, quindi c'erano delle strutture e molto probabilmente anche in altre strutture, forse anche negli ospedali. Detto questo, la Convenzione di Ginevra parla molto chiara, insomma, non puoi attaccare delle strutture, e soprattutto strutture che stanno funzionando, che hanno migliaia o decine o centinaia di pazienti all'interno. Per quanto riguarda i bambini, lo scudo dei bambini, no? Questa è una cosa assolutamente falsa. Vi racconto una cosa proprio dei primi giorni, molto rapidamente. I primi giorni arrivo a Gaza, dobbiamo fare una visita a una ex scuola che questo viaggio, questo movimento va notificato. Il tempo che noi notifichiamo ovviamente all'esercito israeliano, ci arriva la notizia che la struttura è stata bombardata con 25 morti e c'erano solo donne e bambini. Cioè la struttura, chi la conosceva bene, io non la conoscevo perché ero appena arrivato, dice chiaramente che non ci sono maschi in questa struttura. Dopodiché può essere che ci siano, non so, nelle vicinanze delle strutture nascoste, però io mi chiedo, in 9 mesi avrei dovuto vedere molto di più. Sono abituato a vedere delle forze paramilitari o delle forze militari che hanno delle disponibilità in termini di razzi, di obici, insomma, di cose che servono a offendere, no? Lì non è che... No, con questo non voglio dire che evidentemente è esistito il 7-8, cioè non è una cosa, l'abbiamo visto tutti, ci sono delle immagini molto chiare. Detto questo non posso dire che i bambini siano degli scudi. I bambini muoiono, potete vedere le immagini, sono terribili, i bambini muoiono andando a prendere le derrate alimentari, i bambini muoiono sparati da un cecchino a 200-300 metri, i bambini muoiono perché saltano in aria e sono talmente saturi di immagini. Il vero problema è proprio quello, che la gente si è abituata a questa orgia orribile, a questa veramente disgraziata sequenza di immagini atroci che va bene, ed è quello che dico spesso, è veramente la banalità del male. Perché Hannah Arendt diceva che non sono solo i perpetratori, gli assassini, quelli che compiono quei gesti lì, ma sono anche quelli che osservano senza poi prendere posizione, sono quelli che obbediscono a degli ordini assurdi, sono quelli che portano avanti una cosa del genere. Ultima cosa, va detta che io credo gli israeliani siano anche, come dire, ricevano una propaganda militare degna del periodo del ventennio, insomma, no? Con l'istituto Luce c'è anche questo, no? Ricevono delle informazioni secondo me molto di parte, molto gravi, e io vedo anche in alcuni incontri pubblici dei commenti a delle affermazioni che faccio che mi piacerebbe confutare, mi piacerebbe insomma discutere con queste persone, e sono persone assolutamente che si bevono, infatti non sono adirato, non sono particolarmente arrabbiato, perché mi rendo conto che sono lontanissime dalla realtà. La realtà non è questa, la realtà non è che come dire, come uno si può immaginare il classico paramilitare di Hamas o il militante di Hamas che si porta il bambino davanti per non essere centrato. Mai visto, mai visto. Ti dico solo una cosa, scusami se ti do del... Prego. Ieri la Donezan, giusto? Ha fatto un'affermazione di questo genere ed è un uomo politico, una donna politica di un partito. Io credo a chi c'era, come al solito, io credo a quello che vedo. Dopodiché è possibile che succeda qualcosa che io non abbia visto nel nord del paese, in situazioni particolarmente, però non è la maggioranza, non è una cosa deliberata come ho visto fare in tantissimi paesi. Uno va ad Haiti oggi, adesso, fra 30 minuti vede il primo crimine, cioè il primo crimine da parte delle gang e da parte anche della polizia, li vede, cioè lì voglio dire insomma mi sembra che ci sia una malafede molto importante, e ovviamente c'è una propaganda politica anche da parte di Hamas. Io ho trovato rivoltanti i video con la liberazione degli ostaggi, questa ostentazione, anche perché mi sono chiesto da dove vengono quelle macchine,
Cioè, noi le macchine un po' ce ne hanno fregate in passato, sono furti, però vedere tutti lucidati, tutti in uniforme, tutti, cioè, quello ci ha lasciato veramente sgomenti. Però non saprei, non ho, molto onestamente, non mi sono dato delle risposte. Anche armi israeliane. Questo veramente non lo so, no? E poi tra l'altro non sono complottista, non penso a delle cose, però è impressionante questa cosa. Forse hai risposto già al signore sui militari che ti chiedeva. Se ci sono posizioni diversificate da parte dei militari, critiche. No, ci sono posizioni secondo me più o meno gentili nei confronti, quello che posso dire io, linguaggio non verbale molto forti, ed è per questo che dico vale la pena essere delle persone miti o comunque non inclini a rispondere alle provocazioni, perché ce ne sono. C'è ancora una domanda, mi pare. Prego. Dottore, sono d'accordo con lei per il discorso che bisogna evitare prima di tutto affrontare il problema medico. Io vengo da Bari e mi hanno chiesto di dare una mano a una ragazza, Elise, che ha la SLA e ha strutturato un gruppo e hanno già fatto arrivare non so se 2 o 3 bambini palestinesi con la SLA, mi hanno chiesto una mano per portare uno dei genitori ad avere il permesso di soggiorno, e quindi su questo io sono d'accordo con lei. Come sono d'accordo che nella regione Puglia hanno sospeso alla Fiera del Levante l'arrivo di Israele, ci stiamo dando da fare per il discorso Leonardo, perché in Puglia abbiamo sostenuto però io mi interrogo su un'altra cosa. Sinteticamente, io ho seguito l'associazione italo-palestinese dal 1989 fino ad oggi 2025, ho sempre avuto contatti con loro. E io mi interrogo non su Israele, io mi interrogo a me come italiana, ho vissuto in Germania, mi interrogo sui tedeschi. Quando si tocca questo argomento si tace, perché si dice con quello che abbiamo fatto noi. Allora, io quello che dicevo nel 1989, l'ho detto nel 2002, 2005 fino al 2025, non c'è nessuna giustificazione per quello che hanno fatto i miei genitori, i miei nonni, al di là che mio nonno è stato mandato al confine, ma questo è relativo. Non c'è nessuna giustificazione per quello che noi occidentali continuiamo a sostenere, perché per me una cosa è la popolazione ebrea, una cosa è la politica di Israele, e quindi nel momento in cui noi sosteniamo questo genocidio siamo corresponsabili, perché Israele non farebbe niente di tutto questo se non ci fossimo tutti noi dietro. Quindi concludo solo con questo. Grazie. Grazie. Ti faccio l'ultima domanda e dopo chiudiamo veramente. Come ti prepari a tornare a Gaza tra 20 giorni ormai? Sì, è una bella domanda, perché l'unico vero grande problema del ritorno da Gaza è stato il rapporto sonno-veglia. Forse la prima volta, non so se è questione di anzianità oppure degli orrori visti, dell'accumulazione, del cumulo di tutta questa ondata di odio, è stato difficile, e lo è ancora, trovare appunto la quadratura del cerchio e tentare di dormire più di 2 ore, 3 ore a notte. Per cui ho deciso di raccogliere l'invito e ho contattato uno psicologo, si occupa di PTSD, di trauma, di sindrome da post-trauma, che non ho, perlomeno non ha certificato questa cosa, però dice che insomma, ci sono dei segni di irritabilità estremamente forti, ci sono delle situazioni e quindi ho tentato un po' di riposare, di dormire. È impossibile staccare, perché i miei colleghi sono lì, c'è una forte apprensione, no? Soprattutto nelle ultime 2 settimane, dai primi attacchi a Gaza City alla distruzione ieri di Zeytun, di tutta questa area meridionale di Gaza City,
e a pensare quello che sarà, no? Io lavoro per l'appunto a Gaza City, non sono a Deir al-Balah, al centro del paese, sto a nord, dove ci sono gli ospedali più grossi, e quindi c'è un po' di timore sicuramente, e tenterò di approfittare nelle prossime settimane per dormire tutto quello che posso e staccare un pochino, anche se è molto difficile. Per quello tentavo di centellinare anche io credo sia importante questi incontri pubblici. Non è facile, adesso è molto più semplice dopo che perlomeno per 3-4 volte ho partecipato, proprio perché credo sia importante raccontare la realtà di quello che succede. Non è facile perché ogni volta rivanghi un po', sì. e ripensi a quello che c'è, ripensi allo strazio, perché insomma questa guerra ha disumanizzato le vittime in maniera particolare, no? Perché quando parliamo delle 54, 57, 60.000 vittime e tu non li vedi, sono un po' come le vittime del mare, no? Io ricordo, ho fatto i soccorsi in mare, no? con le varie ONG, quando la gente vede, ieri sono morti 1200 persone al mare, non te li immagini. Quando li vedi con l'arapico, quando dai un nome, o quando vedi questi bambini uno dopo l'altro, Ahmed, Mohamed, Ali e questo e quell'altro, ognuno che fa un piccolo gesto che ti ricorda un po' le cose, questo ti impressiona molto. E soprattutto l'altra cosa è che non c'è un collega che non abbia perso una parte importante della propria famiglia. Noi abbiamo una collega che è venuta a studiare in Italia, che è l'unico paese che conosce è Frosinone, fa che bella Frosinone, che oddio, dipende dai punti di vista, insomma, non è proprio la prima città che vai a visitare in Italia, però lei aveva un rapporto con questa Frosinone, è stata qui, quindi è nata questa simpatica amicizia. Lei in 2 attacchi, in praticamente 10 giorni, in 2 weekend, lei ha perso gran parte della sua famiglia d'origine e gran parte della sua famiglia. E dopo una settimana di lutto, è venuta al lavoro e tutti hanno detto: no, aspetta, non è possibile, sei segnatissima, resta a casa. No, guarda, resto a casa, io ci penso, io devo fare qualcosa, devo rendermi utile. E si è messa a lavorare, è ancora lì che lavora. Non lo so, è impressionante. Cioè, se capita a chiunque di noi entri in un livello di prostrazione è incredibile, no? Trovare la forza, quella resilienza che ti fa andare avanti, ed è quello che mi fa veramente impressione dei Ghazzaoui, no? Cioè il dire il piccolo segno dei francesi che promettono la riconoscenza dello Stato di Palestina, li fa stare su per un giorno, capisci? Gli dà una speranza che è importantissima. Io credo che questo sia il nostro compito, che non vuol dire ritardare necessariamente l'agonia, vuol dire dare una speranza in più e batterci affinché le cose vengano fatte. Poi attraverso l'aiuto diretto, che io preferisco, o il costruire piuttosto che distruggere, no? Il costruire ponti. Riusciamo a costruire ponti e riusciamo a salvare anche una vita, è un'impresa titanica, secondo me. Grazie a voi. Grazie a voi. La parola. Abbiamo ascoltato questa sera una testimonianza diretta veramente importante, che ci ha fatto pensare, ci ha fatto anche creare un dolore interno, perché da tutte queste cose importanti che hai detto, effettivamente non hanno per il momento una risoluzione. Ci sono tante speranze. L'augurio è proprio questo, insomma, no? Di arrivare intanto a poter terminare questa grave situazione in essere, che purtroppo non è solo a Gaza, ma lo sappiamo anche in molti altri luoghi del nostro mondo. Grazie tantissimo.
della testimonianza che ci hai portato, per essere venuto qui ad Aiello. Ti facciamo naturalmente gli auguri di avere una grande forza per il prossimo futuro, per riaffrontare situazioni così difficili e così gravi che poi toccano anche il sentimento e che è difficile dimenticare poi per tutta la vita. Grazie per il tuo grande impegno. Un applauso veramente meritevole a Lori Filippi che è venuto qua con noi. E grazie anche a Paolo Rosanghini che ha sostenuto questa serata. Sto guardando la figlia di Loris qui davanti, che veramente i suoi occhi esprimono nei confronti di suo papà un grande amore nei suoi confronti per tutto quello che fa. Grazie a tutti voi per essere venuti qui a Aiello.